Sembra tutto a posto per ritornare agli ordini dello starter. Inizia a muoversi, il primo ad andare a toccare l'ala è Roberto Faticoni con Galastecca, si porta subito dietro l'autostart, piano piano arrivano anche gli altri. E così si va per questo secondo tentativo di partenza. Sempre Ginger Spritz, ovviamente la favorita della corsa. Macchina in movimento, Gigi Adider, Ginger Spritz, Giorgia Bourbon, Galastecca, Glicemia Filga, Ronco Griff. Jalappas Matto, Giusvalla, Gold Star, Kampf e Glenda B. Questi 10 partecipanti della terza corsa dall'Arcoveggio, il premio Carnevale di Fano. Partiti. È veloce Ginger Spritz che assume l'iniziativa, all'esterno c'è Glicemia Phil, lungo lo steccato Gigi Hadid R che precede Jalappas Matto, la quale però galoppa, in corda si sistema così numero 7 Jalappas Matto, squalificato. Giusvalla, quindi Georgia Bourbon, all'esterno Glenda B, alla retroguardia ci sono Gold Star Kampf e Garon Q Griff. 14,8 per i primi 200 metri di corsa, Ginger Spritz rallenta il ritmo, 29,9, comunque i primi 400 metri tutto sommato svelti. E Ginger Spritz controlla le operazioni dalla posizione di testa, sempre seguita da Gigi Adider, a largo Glicemia Phil, in corda Galastecca, poi in pariglia Giusvalla. Si viene sotto alle tribune con Ginger Spritz che comanda liberamente. In corda rimane sempre Gigi Adider, affiancato da Glicemia Phil, poi Giusvalla in seconda pariglia avanti a Glenda B, lungo la corda Galastecca. Si viaggia sul piede l'1,16 sulla curva di destra. Ginger Spritz continua a guidare, in corda bene Gigi Adider. Allo scoperto sempre Glicemia Phil che ha percorso duro, in pariglia c'è Giusvalla, chilometro in 1,16,3 per la battistrada Ginger Spritz che continua in avanti. C'è l'attacco ora però di Glicemia Phil che prova ad attaccare la leader, 14,9 di là, 1,31,2 tre quarti di miglio, privata del cuffino estraibile. Ginger Spritz cerca di ribattere all'avversaria che galoppa, in corda Gigi Adider, numero 5, mossa da parte Phil, di Giusvalla all'ingresso dell'addirittura d'arrivo. È in vantaggio Ginger Spritz su Gigi Adider che prova a spostare al suo esterno. Ginger Spritz in vantaggio, Gigi Adider che ci prova, centropista Giusvalla. Ginger Spritz è ancora davanti, Ginger Spritz si difende fino in fondo da Gigi Adider e poi Giusvalla. 1,16,3, arriva un po' in sofferenza in 31,2, ma Ginger Spritz aveva messo in tasca il successo. Andrea Farolfi per Andrea Sarzetto, i colori della scuderia Valle Falconera, per la figlia di Igor Fonte Nebraska Jet, sorella piena di Cosmo Spritz. Si impone in cost to coast, pur soffrendo un po' negli ultimi 100 metri, finisce bene Gigi Adider avanti a Giusvalla.